E' dunque questo il compenso di quell'onor mio che senza esitazione alcuna ho messo in favola del mondo. Tutti sanno l'impeto che in questo amore avete dimostrato. Si sa la confidenza che ho usato con voi. Si sa che io mai di me mi feci carestia. E' pur crudele che in questo amore in cui credevo non si spegnesse mai. Io non avanzo altro che un perpetuo disonore. Altro non mi resta che ritrovarmi in disgrazia con mio marito. E null'altro mi aspetto che si cura l'infamante sorte.